Mi sono Peppa Porsela. Questo è mio fratellino. Questa è la scrofa di mia mare. E questo è il parco di mio pare. Siamo una famiglia di maschi. Scauglie. Papà, anche ho visto partire un'ongia. Vai, Mona, un altro po' che la so il diel. Catela fora l'ongia. Ma s'ha avuto catar, buttiamo via tutto. Peppa, ma cosa ha fatto? A che le verdure gli come i masci? Non si butta via niente. Mettele lì che le portiamo ai nonni. Ah. Banana. Maria, signor Gino, te me fai preoccupare? Il da essere in quella fase che il cambia spesso la voce. Te le si sentiva adesso e il pare all'esorcista. Preparive dai che andiamo a portargliele. Mamma, va bene che i nonni e du maschi, ma che femo merle, scorse, che anche l'ongia dentro. Non è mai a mia. Proviamo a convincerlo di fare un fertilizzante naturale, perché non sei polmia, dai. In che l'ortasel che ga è, senza mettere che la cacca sua è della nonna. Le uniche bestie che ga in casa. Senti che profumi, se stiamo avvicinando. Maria Vergine. Nonno, guarda cosa te hemo portato. Guarda. Queste sgauie te può fare un fertilizzante naturale. Alà, fertilizzante naturale, più naturale del mio. Fammi vedere cosa ghetto qua. Ma che belle curaure, che fa un minestron? Ma no, dai, nonno, che anche dentro un'ongia del papà. Vabbè, non sono mio schissinoso, sono un maschio. Se la che capita a tua nonna che dico che è una crosta de formaio. Mi viene un attimo da regattare. Allora andiamo, adesso le mettiamo qua dentro. Sai lo sto casson, che odor. Qua con tutte le mie robe da quando veo nell'orto. Vito, le verdure che noi e mia buone. Dopo che le porto la nonna e la fa marmellate, minestroni. Invece qua sotto che ho l'uame. Questo qua e viene su un'insalatina. No, buona, la sarà buona, ma se mi viene in mente sto odor quando son via a maiarla. Allora, schissinosa, è sempre meglio di sentire il smog delle macchine. Questa qua è vitamina CA. Mamma! Solo con l'uame viene su le robe più buone, ricordati. No, i vecchiotti che galorto dovevo a scuola mi, i tira su delle zucchine che gli è grosse così, ma non che mia sta spussa, dai! Allora, spussa, vien con me che te fa vedere dei pomi che non t'hai mai visto, come quei del giardino del paradiso. Guarda che pomari che ho, altro che quei d'esevio. Osti nonno, quanta che ne vi ho fatta? Guarda il bon d'essere nei giardini dell'Eden. Lei che qua da Moedeva oltre la foglia de figo, le meo che si metta una maschera antigas. Nonna! Vecchia! Porca! Maria, signor Gino, saghetto. Le invia a cambiare la voce! Mi era un pometto, ma com'è la che è così alti sti alberi qua? Osti, allora bisogna dirgli ad Amoedeva che si procura un scarion stavolta se vuol tirar su il pomo. Allora, scarion, basta dargli una bella scurlata. Te vedrai se anche stavolta non che ne casca uno in testa. Dai, al 3. 1, 2, 3. Eccoli! Mi penso come peri! Pomi, occhio nono! Vai, Mona. Nonna, io ti ho messi nel sesto, che t'ho paura che te icciava. Allora, siocca, tien, senti che boni che è. Hai meo de quei del Trentin? A te per dirlo forte, e costu chi femo le marmellatine de scataron. Bleh! Se butta via niente. Bon, butta in motta! Bravo Gino, vuoi vedere cosa che è dentro? Guarda quanto ben da Dio. Pigali! Bagattini te vorrei dire. No, mi sa che te mai minestron col ciccio stasera. La crisi ha colpito anche te? Fatichi ad arrivare a fine mese? Non fracassarti le palle sul divano. Fai come quest'uomo. Inventati un lavoro.